I rimortificanti consigli dello psicanalista E se aveva sempre vissuto da coniglio C'era certamente qualcuno che gli poteva insegnare A vivere da leone Chi fattuto bastardo è? Senta, signora Hurrican Sono quel, sa quel ragioniere Quello che deve prendere il diploma di perdimentà Che adesso Era un terrificante residuato d'Italia 90 Rifiutato anche dalla madre patria Era rimasto in Italia Dove metteva a frutto il suo talento Per tenere corsi di grinta e di violenza Ecco, basta, finito tutto Che schifo E chi fa schifo? Tu fa schifo! E io? Ah, eh, sì, è giusto Tu vestito fa schifo! Leva giacca di ragioniere! Scusi, aspetti Take it all off, everything! Via coletto bianco con crulletto che impicca Everything! Aspetti Don' nudo ancora più schifo! Stai da! Che fai? Oh, ohia! Oioioioioioi, che dolore arrendo Ok, finito il tatuaggio Come on, move Now let's see it Ah, wonderful L'esperienza allucinante, terribile stata Ma, ma, che c'è scritto qua? Non si capisce niente Certo, adesso io spiego, tu solo devi capire Meno male Perché tu, tutte le mattine, quando guarda lo specchio tu dici Io amo Fantozzi, io odio tutti gli altri Amo Fantozzi, ok? Ma, mi scusi, sa, dottor Hooligan Ma un attacco di pignorini, ma il mio nome non è Fantozzi Ma come lei ha inciso, ma è Fantozzi Really? Questa è Z, capito? Fantozzi Fantozzi? Eh, sì, Fantozzi Ok, just a minute Eh, scusi, eh, quel che è giusto è giusto, eh, non è per... Che fa? Ok, ready? Che fa? Io cancello Ah, no, no, errore Io mi chiamo Fantozzi Perché io mi chiamo Fantozzi No, vestiti, cambialo Scusi, scusi, signor Hooligan Sa mica dov'è? Una tazza, una toaletta C'era Ma perché devo fare, so, la sto esplodendo C'è una pressione vescicale Sta zitto Un attimo sera come un cane Scusi, un attimo, eh Ehi, ma dove è andato? Sono qua, so, sto leggendo, sto guardando in un cassetto alcune pratiche Perché devo scrivere una lettera, una lettera Oh, un momento È strago Mon, mon carino Si ricorda che ci avevo detto che ero già un po' di zero adesso? Sono proprio una bambola, totale Come on Come on Come on Un momento Adesso vediamo qui Ci sono dei miei, miei sei resti Lesson number one Tu adesso entri al negozio e ruba stereo Ruba, ruba, bello, grande, portatile Il mio si è rotto E lei non ne può fare a meno, no? Vabbè, va Tu paura? Bevi la birra che ti dà carica Bevo una anche, ok? Bevo, bevo anche una birra Che c'è adesso? Dottor Uligan, ho inghiottito una spoletta Mi farà bene per il colpo? Come on, let's go Ma chi se ne frega Con coraggio, adesso entriamo io e lei No, tu va, io sto qui Rimani qui? Vabbè, da solo devo andare Allora vado Scusi, mi posso fare il signore della croce? No Neppure il signore della croce È che sono un po' imbranato Sono un esordiente totale, dottor Uligan Ecco, un furtone totale È furtone, sono tutti alibiti Via Avanti, guida Vabbiamo Guardi che sono meno pratico Ve lo dico io, ingegnero Uligan Io sono molto pratico Vai, avanti Metto in moto Che fai? In moto E adesso stiamo andando Tu hai spento? Dove va? Venga qui, si fermi Ha dimenticato la garanzia Lo scontrino fiscale e il resto Le serve la fattura? Tu hai comprato? No, no Ho fatto uno sconto eccezionale Tu hai comprato? Sì, signore Ci sono anche due pile in regalo Arrivederla e grazie Due pile in regalo, quindi Tu mangia pile Mangia Mangio, eh Perché non ho fame adesso Ne vuole un No Mangio io, eh Buon po' Buon po' Le elezioni di reati contro la proprietà Vandalismi e violenze Presero un'intera settimana Oggi tu spacca lampadario Chi spacca lampadario? Tu spacca lampadario Ma non c'è motivo, scusa Meglio Ah, Meglio, si Per un perfetto tiro con frombola Perfetto tiro con frombola Prendi questo No, tenga l'heme No, prendi questo Non so capace Tu impara, è facile Sì Prendi questo Adesso caricare con biglia d'acciaio Questa la mangia su No, no, metti qua La metto qua La palla enorme questa Allora, prendi fiato Prendo fiato Tira Tiro Tira Di più Di più Di più Molla Oh shit Tu fai schifo Per l'esercitazione di violenza contro i gnoti Si era ispirato alla famosa scena di un film Ma il treno di Fantozzi invece che in partenza Era in arrivo Si è fermato qui Adesso riparte, no? Adesso fra quanto riparte? Ma che succede? Che fa? Aspetti un momento Qui ce n'è qui Un momento E poi spiego Un momento Aiuto Chi è? Chi è? Sono io Di acido borico No Non farmi niente Che domani ho l'esame Devo studiare Devo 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 studiare Devo Mettimi su Questo esame Devo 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 Sipare Una vecchia Vecchia quanto? Una vecchia Una vecchia Mi si vede Tu a me Mettimi lì E Sipare Una vecchia Si Se la vecchia sono io Mi trucco Cammino col bastone Ma Appena Madafero Farsi tutto questo Permetto Si Se per te È importante Ugo E' di vita L'importanza Allora Non ti preoccupare Ti aiuto io Presero Accordi Minuziosi Sull'ora E sul luogo Che c'è Cosa? Go on Questa Scippa questa Scippala Che aspetti Go on Questa non è la pina Non è la mia Voglio dire Quella non c'ha una lira Si vede Quindi io Eccola All right then Go Vado Oh no Per diplomarsi A pieni voti Fantozzi Aveva fatto riempire La borsa della pina Di tutti i loro risparmi E dai Per favore Molla Pina Vogliei Fantozzi Per un tragico Scherzo del destino Fantozzi Aveva scippato Il depravato Duca Conte Barambani Che si era travestito La vecchia Per andare a insidiare Gli allievi Della scuola svizzera Fu riesumato E condotto Davanti al consiglio Dei dieci Otsenti Buonissimi Buonissimi Aldera